Mi hai fatto diventare cornuto. Lo so. E non una volta soltanto. Ti chiedo scusa. E hai quasi ucciso tuo fratello. Di che parla? Non importa. La vita è bellissima. Quello che hai fatto tu è bellissimo. Se questa fosse quell'unica parola, a chi la daresti? Io vivevo la mia vita, Winston. E la vivo ancora. Che cos'è? È rosa. Un biglietto l'ho trovato nell'ingresso quando sono tornato. Inchiostro rosso su carta rosa. Ehi, ti ho fatto male con quel tavolo. Sopravvivo, signore. Sopravvivo. Ok. La differenza fra Keaton e Chaplin è come la differenza tra la prosa e la poesia. Fra l'aristocratica e il vagabondo, fra l'eccentricità e il misticismo, fra l'uomo come macchina e l'uomo come angelo. Rossella, un segreto? Oh, Ashley. Ashley. Vi amo. Rossella. Vi amo tanto, sapete? Perché ogni uomo è re e io sono il re qui. Non te lo dimenticare. Quando mio padre, il giorno del mio compleanno, mi dipinse sul viso un augurio giapponese, lei fece suonare il suo disco cinese preferito. Era stato in voga quando i miei genitori si erano conosciuti a Shanghai. Grazie a tutti.